Non urlare, che quelli sotto sono ancora spaventati. L'altra notte li sono entrati in casa i ladri. E non si sono accorti di niente. Fortunatamente no. Fortunatamente per i ladri. No, vabbè. Se capita a me ne accorgo, non so come andrebbe a finire. Io li distruggerei, guarda. Anche a me, tiraria fuori la mazza da baseball che ho sotto il letto e che daria tante de quelle legnate a do finché non le diventa dispari. Sempre che non siano armati anche loro. E dov'è il problema? Ho studiato le migliori tecniche di disarmo su YouTube. Li prendi, li afferri, li blocchi, li disarmi e una volta disarmati li faccio assaggiare la sublime potenza di crick e di croc. Bravo. E mica daria un pugno sulla testa che fa scoppiare le scarpe. Io li disintegrerei, giuro. Proprio pum pum pum, jab, cross, bottante, poi li prendo per il collo e prima di sbattergli la testa li guardo negli occhi e gli dico 97 38 79. La cassaforte della camera da letto di Torquato della nave. E poi questo signore qua ha 100 euro che ci ha vinto prima a poker nella tasca sinistra. Destra, nella tasca destra.